letto dove sono, perché ovviamente questa non è camera mia, sfortunatamente. Siamo io, mia mamma, mio papà e Luca in Toscana per il matrimonio della figlia della cugina di mia mamma. In realtà è stata una giornata abbastanza impegnativa perché alle 9 ho avuto il mio esame di maturità. Quindi adesso sono ufficialmente disoccupata. È arrivato il momento di festeggiare, decisamente. Quindi stasera, più che il matrimonio, celebrerò la mia libertà dalla scuola. Fino a ottobre almeno. Però, però insomma, è un bel passaggio. Tipo, momenti della vita particolari. Comunque, io per forza devo vloggare perché ho visto la stanza, ho visto la luce, ho detto non sfrutto questa occasione, no, va sfruttata per forza. Beh, insomma, se faccio qualcosa di interessante, tanto vale vloggare. Avete già intravisto la stanza dal video di prima, ma adesso vi faccio un bel room tour come si deve. Noi siamo saliti da queste scale per poi passare al corridoio, che comunque vale la pena far vedere, soprattutto i soffitti sono bellissimi. E poi ta-da! La stanza. Questo è il salotto che viene condiviso dalla stanza dei miei e da quella mia e di Luca. Infatti quella è quella d'ingresso, da qua. Quel corridoio porta alla camera dei miei. E qui invece c'è la nostra stanza. Mi scuso per il buio, ma volevo far vedere, questa è la doccia. È enorme, è gigantesca, non rende neanche nel video, ma io posso fare così, nella doccia. Ci sarebbero circa 6 persone, non vogliamo sapere cosa ci fanno 6 persone in una doccia. No. No. Però wow. Ancora non ci credo che ho finito il liceo. Comunque, questo era l'outfit della maturità. Così effortless. Però non diciamo a nessuno che sono andata ieri a comprarlo, disperata perché continuavo a piangere, a provarmi i vestiti, dicevo che non mi sentivo me stessa, che non mi piacevo, che sembravo una scema. Ma I'm just a girl. E dopo 5 anni di sforzi, lacrime e sudore. Basta, basta, vacanza. Vieni qua. Ciao. Com'è il posto, ti piace? Molto. Adesso vado a prepararmi. Thank you.
I close my eyes and the flashback starts. I'm standing there on a balcony in summer air. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Little did I know that you were Romeo. You were throwing pebbles and my daddy said stay away from Juliet. And I was crying on the staircase, begging you please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is run. You'll be the prince and I'll be the princess. It's a love story. So I sneak out to the garden to see you. We keep quiet cause we're dead if they knew. So close your eyes, escape this town for a little while. Oh, oh, cause you were Romeo, I was a scarlet letter. And my daddy said stay away from Juliet. But you were everything to me. I was begging you please don't go. Try not to call, but the leaves start to fall. Girl, it's nobody's fault, but damn.